Ciao Internet da Radio Montediviso. La poesia a Gallarate, un evento organizzato dalla piattaforma culturale La Scintilla. Questo è il secondo video con i primi 5 poeti. Allora, come anticipato da Adelfo, iniziamo con il primo gruppo di 5 autori che invito a prepararsi per recitare le loro poesie. Si tratta di Giuseppe Agnesina, Lorenza Uguadra, Stefano Bandera, Enea Biumi e Vilma Minotti Cerini. Apre quindi queste danze poetiche Giuseppe Agnesina. Grazie a tutti, buonasera. Due poesie, come mi è stato detto. Una, la prima che vi leggerò, è frutto di una meditazione notturna nelle mie varie notti insonni. Ricordando le notti di guardia comparate alle mie notti di oggi insonni. Titolo è Notti. Quelle notti solitarie passate con me stesso, ahimè come somigliano alla mia vita di adesso. Quelle notti a vegliare e i sogni a far volare, mentre oggi quelle ore le passo a ricordare. Quelle notti irreali, in attesa dell'aurora, come vorrei ringiovanire e tornare come allora. La seconda si intitola Malinconia e valutando la mia vita attuale in un giorno di malinconia. Che cos'è questa malinconia? È arrivata e non va più via. Mi prende in gola e nel cuore, e anche respirare è un dolore. Sarà forse la fine dell'estate, oppure il ricordo di mille risate. Mi guardo attento allo specchio e penso, ma sarà perché son vecchio? Potrebbe essere la leggera bruma che mi angoscia e mi consuma. Poi capisco che è solo solitudine. E so che diventerà un'abitudine. Grazie. Passiamo adesso alla prima delle 12 poetesse di questa serata, Lorenza Uguadra. Bene, la prima poesia. Siamo purtroppo ancora in guerra, ve la dico così. Ognuno ha le sue ricette e io ho pensato di proporvi una riflessione su questo argomento in poesia trattandola in questo modo. Siate perla, fate sesso, non la guerra, no cannone rivoltella, con il pelo dritto dritto nella terra siate perla. Fate sesso adesso, adesso, che la guerra si fa tregua. Se il lenzuolo suda a letto, non c'è tempo nel respiro di far fuoco a fuoco cattivo. Fra due corpi di frontiera, comestibile preghiera di tepore e di carezza, sguardo nudo di certezza. Verso sera, sul divano, stropicciati forte o piano, fra le tende o giù per terra, fate sesso, non la guerra. La seconda e ultima poesia. Siamo in un periodo storico dove, non so voi, ma cominciano ad arrivare sulle nostre tavole scarafaggi abbrustoliti, lombrichi. Non so bene come vengano trattati, io sarò una tradizionalista, non lo so. E quindi vi pongo e vi propongo questa mia versione. Farine. Lo guardo il grillo, magari fosse il marchese, in farina rimasto fra canino e premolare. Certo, potrei fare meglio per l'igiene dentale, ma vuoi mettere polenta e porcini trifolati, come a dire in tono familiare, marito, cibo e guai, dei quartieri bassi, ma tuoi. Invitiamo
invitiamo Stefano a venire a leggersi questo libro. Grazie. Allora, se ti regalo un angolo di luce, una cipolla, un pezzo di formaggio, ci vieni con me sotto il ponte, dove buttavo la canna nel fiume e tiravo su lacrime e sospiri di unicorno e a volte una lancia insanguinata, un piatto o una coppa da cui non conoscevo chi fosse destinato a bere il vino. Vieni, non so nemmeno se quel ponte esiste ancora. E ormai da tanto tempo non butto più la lenza. Gli unicorni forse si sono estinti e aprile è più crudele dei mesi, ma oggi è marzo. Tu mi stai ascoltando e io ti amo ancora. Vieni, il calice non è quello del Graal, il re pescatore è diventato un orso, forse nemmeno tu sei biancofiore, ma l'aria sa di latte. Vedo balene bianche pendere dalle nubi, capre con il violino e un licine disfarsi mentre danza con il vento. Vieni, ti metto la mia giacca sulle spalle, magari poi mi baci, o forse no. Ma tu vieni lo stesso. La lenza è rotta, l'amo è senza esca, gli alberi spogli sulla riva del fiume quasi si ignorano. Il fiume è asciutto, ma quella polvere una volta era un uomo, dolce, schietto, giusto, sconosciuto. Luce in un cavo d'albero, sotto l'arco del ponte, e mani timide che carezzavano la schiena. Vorrei fare con te ciò che la primavera fa con gli insetti stecco o con le foreste del Congo. Vorrei essere un colibrì, una scimmia urlatrice, una palma da dattero, un dattero. Vorrei fare con te ciò che l'estate fa con i trichechi o le stanze di Raffaello. Essere il chiavistello e la porta, chiudermi a doppia mandata, fare un jeté sui cardini e mangiare viole. Vorrei fare con te ciò che l'autunno fa con i quaderni o con le slitte dei cercatori d'oro, essere un Carmina Burana, un oste che non fa i conti, Gog e Magog, essere la corteggia di un pioppo. Vorrei fare con te ciò che l'inverno fa con le sogliole o con le ore del crepuscolo, essere un dado liebig, la corda che divide la polenta, stilare ambrosia o tessere cavolfiori. Vorrei fare con te... Vorrei essere con te come una siga con tre gambe, non zoppicare, essere fatto di legno senza nodi, avere il dono della smemoratezza, la pulizia di una quinta stagione, che si ricalca ogni mattina ignara. Senti che fuori piove, senti che bel rumore. Buongiorno a tutti. Prima poesia si intitola Clessidra ribelle. Ma l'ombra che fuggo è il mio destino. Bisbiglio dell'inverno che mi smaga, singulto di foglie nel vento sospesa, grigori di cimase in un cielo senza stelle. Con la clessidra che mai più s'arresta, capovolta solo per me, ribelle. L'altra poesia si intitola Album senza... Album senza età. Viaggio, eterno Ulisse, per scoprire chissà cosa con la luna che incorona la mia cieca vanità. Ma sono solo un'ombra che il sole stampa su scalcinate mura di vetuste civiltà. Intanto scorre il tempo e nulla ancora so, sebbene scruti addentro a ogni novità. Per non viaggiare in vano, rubo qualche foto, immagini raccolte in un album senza età. Grazie. Buonasera a tutti. Mi sentite? Allora, io vengo direttamente da là. La prima è... Rimarranno le ortensie, con i suoi fiori ultimi, di uno spento e verde azzurro, e il vento sarà lieve tra i tuoi capelli mossi, dove pochi fili d'argento brilleranno
al tramonto, a intermittenza come le lucciole. E sarà allora che avrò il tuo sorriso maturo, le stagioni passate, le fioriture e i fiori, e i frutti, perché il sole si getterà sui cigli erbosi dove la rondetta fulgida illumina la sera. Si sente abbastanza? Sì, sì, sì. La seconda è autunno. Questo giorno, così chiaro, così sereno, sfuma il suo autunno tra le tue ciglia socchiuse. Noi restiamo calmi, tra alberi d'appoggio, in un silenzio umano, dove solo la brezza parla tra foglie cadenti, così mutevolmente dorate. E noi protendiamo le mani per accogliere ciò che fu il tesoro del nostro respiro, in questo bosco che si addormenta tra stralci di cielo, anch'esso dorato.